Senta, mi scusi, mi dice lei quando. Quando chi? Quando devo entrare in scena? Ma quando te pare? Wonderful! Dankeschön! Molto bene, io. Bene, vedo che stasera c'è un pubblico molto signorile, molto caldo, per cui direi di cominciare subito con una freddura, insomma, tanto per rompere un po' il ghiaccio. La freddura, tanto per rompere il ghiaccio, è un controsenso. Dunque. Voi lo sapete perché i nani, no? Non vengono mai ammessi nei campi dei nudisti. Perché sono curiosi i nani. Ficcano il naso dappertutto. I nani, no? Essendo nani, sono giusto all'altezza. Quando comincia lo spettacolo? Veramente è già in corso lo spettacolo. Dunque, poi c'è quella storiella un po' surreale, diciamo un po' off, questa è abbastanza off, di quell'operaio torinese, lo faccio in torinese che è la mia seconda lingua, un dialetto no, che conosco, di quell'operaio torinese che fa tardi al lavoro, no? E arriva in fabbrica, no? E dice al capo reparto, scusi, ne, ho fatto tardi perché sono stato morsicato a una gamba da un cane. E il capo reparto ci fa, ci hai messo su qualcosa? E lui, no, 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 ci è piaciuta così com'era. Mi è potevato all'osso. Beh, c'ha ragione il cane. No, il senso è che il capo reparto si riferiva al disinfettante, no? Invece l'operaio parlava del condimento. Da qui nasce il contrasto. Ve l'ho detto che è un po' surreale, un po' off, e quindi non è abbastanza surreale. Ah, poi ci sta quell'altra. Questa è irresistibile, questa è veramente. Io rido perché la so già. Ogni volta che ci penso rido, anche da solo la notte. Questa è molto bella. Quella di quel signore che incontra un amico davanti al cimitero, no? Lo incontra e fa: che ti è successo? Dice niente, torno adesso da seppellire mia moglie. Ma che fai con tutti quei graffi in faccia? Dice: e il fatto è che mia moglie non voleva. La moglie non voleva, no? Non voleva, quindi lo. Non era d'accordo sul fatto della sepoltura la moglie, perché evidentemente era ancora viva e non voleva. Era totalmente contraria a essere. Beh, il fatto comico nasce proprio da questo, no? Non voleva. Non fa ride. Ah, devi far ride. Beh, ma io sono. Accetto tutte le critiche del mondo, però mi dovete dire voi che tipo di comicità volete. Io ho già dato abbastanza prove di. La butto sul classico. Io ho 4 ore di repertorio di classico. Faccio Relier, il monologo di Relier. Shakespeare è sempre Shakespeare. Attacco soffiate venti ed infuriate sul Fure i Ma Guizzi. che te Su soffi? nel cielo. Che te soffi? Shakespeare. Canta se sai cantare. C'è orchestra, che fa? Volentieri, cedo alla violenza. Mi sembra infatti giunto il momento di un simpatico intermezzo musicale. Volentieri. Voglio morire! No, no, questo pezzo non lo conosco, però provvederò a inserirlo nel repertorio. Nel frattempo. Maestro, lei conosce Champagne? Del maestro di Francia? Esatto. Ma che tonalità? Beh, direi senz'altro un fa maggiore. Va bene. Champagne, per brindare a un incontro. Champagne, tu che eri di un altro. Ricorda, quel giorno pioveva. Ricorda, torniamo ancora a casa mia. Champagne, per brindare a un incontro per te, che già eri di un altro. Ricorda, quel giorno pioveva, ricorda. Come hai fatto a saperlo, figlio della mignotta? Champagne. In che senso, signorina Bobby? Canta, non ti fermare. Che già eri di un altro. Questa è la canzone nostra. Viete, Gustavo. Del paraculo sei stato informato. Veramente io ero all'oscuro di tutto. Canta, non fa lo stronzo.
non fa il brindè. Per brindare un incontro, i casi sono due, o parlo o canto. Comunque mi permetta, signorina Bovi, di esprimere tutta la mia soddisfazione per aver riportato la gioia sul suo volto. Volto che mi appare vi è più... Vi è più vicino, paraculo. Champagne per brindare a un incontro. Già eri un altro. Oh, come si chiama il fegnone? Carico, scarico, boh. Hai capito, scarico? Beh, ma lasciamo fare, ha fatto ridere. Ammazza che guancia calla che c'hai, pare una piastra. Scalda troppo? No, anzi, c'ho piuttosto bisogno dei calori. Anch'io, signorina Bovi. Chiamami Noce. Che stai a fare? Improvisation. Lo sai che balli bene, stronzone? Lo so, io il ballo ce l'ho dentro. Io non ballo, io creo, interpreto. Vieni qua che ti faccio vedere il gazebo. Tieni pure il gazebo. Capo da cazzo! Vieni qua, vieni qua.